itala la mia valle piccolo caro paesello cinto dal verde dei monti che a valle lasciano solo un piccolo scorcio d'azzurro mare qui sono nata ho vissuto ho pianto riso ed anche amato come casto fiore di natura selvaggia esso mi ha custodita tra i volti scuriti dal sole e solcati da tanto dolore tra le antiche e suggestive tradizioni di secoli che si ripetono di generazione in generazione gente sincera ma diffidente all'occhio sconosciuto gente granitica ma fraterni nel momento che ti è triste viottoli polverosi che si nerpicano su peimonti strette stradelle si sviscerano ma uniscono i vari borghi dove mille e mille passi stanchi lasciano l'impronta un'impronta ricalcata dai figli dei figli che gelosi del suolo natio custodiscono e tramandano i veri ideali degli antichi padri che chiudendo la mente porta a tutto ciò che può mutarne il corso ma donando un sorriso a chi riconosce amico tendendogli l'amica mano e facendoti sentire a casa tua finalmente